Musica Bravo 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 Vincolo Intenzione Valdinatrice Scotti mamma, fai qualche altro da vantaggio con la tua pangarella Uhhhh Bell'autocolle Bell'autocolle Vabbè questo è palesa tu Non si può venire Uhhhh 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 Che squadra è? Non bacia lui Uhhhh Uhhhh L'olio siamo scema Uhhhh Uhhh Uhhh Uhhhh Ma non c'è solo una bestia, non me ne fotte, poltodio! Oh no! Ci sta, un po' più calazze, poi uno è solido per farsi cosa. Gialli, gialli, gialli. Bravo! BAM! Dai, dalle G6, mi gioccio davanti. No, lo so, qui le potete uscire. No, no! Ehi! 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 Non c'è nessuno, non c'è nessuno!